Ciao a tutti, come avere una vita più infelice? Se vuoi avere una vita più infelice, perché la tua vita è troppo felice, ti dà troppe soddisfazioni, quindi è giusto che peggiori un attimino il tuo benessere e vivi l'infelicità, perché almeno avrai di che lamentarti, devi vivere di rimpianti. Cioè pensa a tutte le cose che non sei riuscito a fare, che avresti voluto fare e coltivale, falle crescere, fai crescere i rimpianti, rammaricati ogni volta, viviti bene, diciamo, questo rimpianto con dei risentimenti. Poi se fai degli errori, evita di perdonarti, colpevolizzati di ogni errore che fai e resta bloccato su quell'errore, guete se vai avanti, resta bloccato. Cerca di trattare male le persone, non essere gentile, cerca di essere un po' cafone, cerca di essere poco disponibile verso gli altri, devi serbare poi i rancori, devi avere dei rancori verso il risentimento un po' con tutti, perché qualcuno, insomma, non devi lasciare passare nulla, fai di crescere questi rancori anche per le piccole cose, insomma. Poi evita di affrontare le tue paure, tienile nascoste, perché le paure se le affronti magari rischi anche di risolverle, quindi tienile nascoste, non affrontarle, e poi evita di fare le cose che ti piacciono, per le cose che ti piacciono sono sicuramente inutili, fai tutte cose che non ti piacciono, tutte le cose più noiose, quelle che ti danno più fastidio, fai quelle cose lì e cerca di essere dipendente da tutti, dipendente affettivamente, dipendente economicamente, in modo tale che senza la presenza degli altri tu proprio non devi sapere cosa fare, non devi riuscire a vivere e devi viverti la vita in completa dipendenza da più persone possibili, non soltanto dalle persone ma anche dagli eventi, dalle situazioni, evita di condividere la felicità degli altri, ogni volta che vedi una persona felice incazzati, incazzati perché non è giusto che questo qua sia felice e quindi evita di rigioire per la felicità degli altri, segui bene queste indicazioni e vedrai che nel giro di pochissimo tempo riuscirai finalmente ad essere infelice e goderti la tua infelicità nei secoli dei secoli. Amen. Per questo video è tutto, se ti iscrivi al canale avrai la possibilità di fare una domanda e di ricevere un video di risposta, se il video ti è piaciuto metti un like e condividilo con i tuoi amici. Ciao! Ciao!